Face parte queste poesie che, bon, Castagnone lavora tanto anni, bon, che da qui a poco si saranno perse sono mica passato, questa qui, bon, a pezzi così, l'ha giù messa in onda, mica in onda, l'ha già assistata, giù via tutte queste wallate, ha detto, bon, allora, in che ordine ci vuoi mettere, bon, perché mi dice a pezzi così, ma ci sono quelle wallate, così, di una poesia fatta da un corcinco che stava in Sulasca, di Pugalisti, che era bastore qui, certe poesie, in questo esempio qui, in questa qui, due zaria ogni wallata sono mica passato. Sono mica passata a accogliere, sapendo che, bon, per questo qui c'è un cahier, alla mia ricerca, bon, che forse è salva, qualche logo c'è, ma bedastre veramente non c'era più che memoria di Violi, a chi sapeva una wallata, a chi sapeva un'altra, di canzone di uovo di mamma. Allora, qui dice Pugalisti, che è nato nel 1865 e che è morto nel 1940, Aí già Avina, che dirà nato in Corcia e che ha accampato in Sulasca. Allora, ha fatto una poesia, lui legge come l'ha pubblicata, e poi ne ho provato per spiegare da dove sono partito, come ha lavorato. Allora, di una poesia non te bastori e la terie, e Bilaret, donc è che Luigi. Dice così: di un dima alla teria di genou bonjour messieurs. Fa il genou va la zonda, di genou il è pas bon le lait, ma noi non capiamo un'onda tutti quanti ruginè. Chi bastori o francese, un l'amu mica imparato, c'è la porta Lisandro che l'ha fatto soldato, e lui subito risponde a concina di lampado. Se bastava a Santa Me e bego regulagneli, istacchemo brumadici, mandemo i mageli, lasciamo i proprietari a mezzo ai sebaladi. A chi vuole un rocciuvresco ne valga la mesonetta, chi qua c'è Maria Antonia che bella sgual tremanesca, o va senza burriccio ma che sera acqua fresca. Voglio scrivere un bugliettino incontra Monsieur Poggioli, che non alze sinubiu fabbriche per siguercioli, che strimente le sarà che scalino burra bugnoli. Calistimi sotto scrivo e dico il mio paese, chi di Gorcia sono divo, ma vivo in Sulaschese e mi posso presentare da Gabi Gorsa Cardiese. Ecco. Allora, questa qui è prima che abbiamo e tre ultime, di Domenico Massoni, di Vinsulasca, che mi ha detto, a chi vuole rocciuvresco, fa la mesonetta, dopo parla di stubuli di gante, Monsieur Poggioli, eccetera, e dopo Calisti mi sottoscrive, chi si presenta. Dirano le prime, dopo abbiamo fatto conoscenza con la famiglia di Buedu, dunque Buffioli, Arcibuffioli, nipoti, bon. E c'è un Giuseppe Galisti, che è pastore, qui, che mi ha detto, io conosco quello buono. Dunque ci siamo scontrati, sono andato a Rennes, al caffè, e mi ha detto così, allora mi ha detto quella ai Galisti mi sottoscrivo, a Vine, e mi ha detto, se bostava a Santa Me, e begure mandiamo ai mageli, lasciamo i proprietari che li diventino sebalati. Dunque non era mica tutta fatta assistata. Allora che ho fatto? Se bastava a Santa Me e begure mandiamo ai mageli. E beh, ho aggiustato, senza aggiustare tanto a fare, e begure Gulagneli. Così faceva rima. Se bastava a Santa Me e begure Gulagneli. Dopo mancava qualcosa a mezzo, e mandiamo ai mageli, e a Vine lasciamo i proprietari, a giusto cambiare appena a mezzo ai sebalati. Perché è un'amica ridenuta, tutto fatto in all'ada di uso buono, dunque Sabiano va o tubeli, dunque certe volte genera non più, ma qui mi sono permesso di arrangiarla senza cambiare il senso, tutto, dunque invece che li diventino sebalati, a mezzo ai sebalati. Bon, vabbè. E dopo un amico pastore mi ha detto, ma allora, una riga da mettere, allora, qui è un'altra a croce, una sola, un crochet, e stacchiamo prima dici, perché
mi ha spiegato lo che pastore, lo sapere, che perché non fiano più latte, cioè sta carne. Dunque, invece di avere questa vallata, un trampoliere, mica tutta fatta venita, a Dio Sudomete, se bostava a Sant'Amè e begu regulagneli, stacchiamo brumadi, ci mandiamo ai mageli, lasciamo i proprietari, le diventano a mezza i baladi. E dopo c'erano e prima di un altro buffiolo che sta in Bastia, dice Pogalista anche dunque, e lo trovo nella piazza, Santo Nicolà, e mi dice, io conosco una poesia di un Gaccaro, di qui dice un Gaccaro, noi siamo buoni. E lui mi dice esattamente, allora, qui era tutto come Dio lasciato, invece c'era una piccola parola, un rimavo amica. D'un dit, ma à la terre, dice nous, bonjour monsieur. Facciano voilà la zonda, dice nous, il n'est pas bon le lait, ma noi non capiamo nulla, tutti quanti l'ugine. Monsieur, un rimavo amica, ma come io sapevo che monsieur, non so il monsieur, dice un monsieur, ha di una zia, un registramento, e dice non mi sei, ha detto un po' se che mi sei, così è la nostra rima. Bon, dunque qui c'è stato un lavoro in noi per capire, sapere come rima. Ha aiutato un po', c'è qualche canzone qui, forse 8 leggi o più, tutto il libro che ha aiutato, voilà, mi sono permesso di arrangiare appena, come li vagiano, perché qualche sia che appena buedo, quando lo ripeti una poesia, non la ridenia mica esattamente, per ovvio non erano mica scritte, dunque la sua conoscenza della poesia cambiava appena, dunque non ha mica detto di lasciare cose come le so, ma dunque c'è stato di nuovo un lavoro di raccolta, per mettere tutto come lo giù lì, e come mi ha aiutato questa poesia, dopo ci ho trovato l'ordine. Aí stesi vallati, dunque quella dove lo si presenta, e muisto non lastra che dirà a fine, di sicuro, di Giano, la di Baretti è così, se devi domandare che ha fatto queste canzoni, l'ha fatto Gian Cabello, eccetera. E dunque, era logico che come li si biendiano che non era mica uno, ci la metteva là dalle lastre cugino, perché allora le aveva a garde, facciamo violate, se un buono violate, facciamo la garde con le nostre begure, dopo se volete un roccio andate a vedere quelle che aveva violate, e senza burriccio, con l'acqua, e alla fine, così è una logica. Dunque, sarà più contento quando ritroveranno Gaillet. Poi essere in Parigi non ha buffiola, sarà proprio contento e ci saranno forse meraviglie, perché qui si sente che c'è un istinto, c'è l'arte di variare in noi, lo sape fare, ma sono contento di noi di aver potuto mettere tutto insieme e poi presentare anche questi pezzi di poesie che dicono assai in poche parole. Allora, quanto ho parlato? Bon, vabbè, allora, vado a leggere una poesia che ho fatto io, forse dopo mi ponere delle questioni, poi radio schiarisce appena, forse non come ho lavorato, se è umane, perché allora, cioè che in corsa, le musce appena qui, e di già un poeto che era abbastanza vecchio, ci piace assai a risa, più forse qui c'è a dire che l'ozzi. No, ma è vero, di un'altra maniera, e soprattutto un corsa a un paesolo da due sortoi a agosto. A agosto, a Gustaresi, ci sono i gugnomi in tutti i paesi, ma ci diamo noi giochi da vunate. Facciamo la gummeria, facciamo battaglie bumate, battaglie acque, lampavano le bumate non i vecchi, le strade, e dire all'uso, non si bien dia, si bien dia, non c'è mai stato colpi né nulla, e questa mamma l'ha conosciuto, dopo si è persa, qualche sia mi dice, se tu lampi una bombata qua non ti un bicio, se l'ha cambiato, bon, e questo è positivo, allora, io, qui? In Reno? Eravamo giù che lampavamo tra una vecchia e lampava in tutti. Quello non tra fare, donna. Allora, a messo alla fine non è poche poesie che faccio io, ne faccio poco, ma per più quelle che faccio sono poesie ridicole. Mi piace assai la poesia per rie. E allora, più soggetti nuovi, come la movitura, ho fatto assai canzoni non la movitura, anche un lamento, quanto è una vecchia vittura, e vittura è messa poco a fare, Ferraglia, bon. E dunque era tutta raffigata, mancavano i enjoliveurs, c'era scotch davanti, bevo per ciò che si non davano pizza, bon.
non l'aveva mai fatto una poesia non avvitura. E quindi è una poesia che ho fatto quando siamo venuti con due amici, Corcinchi, Matteo Santucci e Giuseppe Santini, a mangiare Stefano Benciolelli, che è di razza Corcinchi anche lui, che faceva poesia anche lui, che tiene una cantina dove lo vende soprattutto charcuteria, carne porcina e vino. E culemo dunque, bultemo un corsa e un po' camminando non so idrabudia per di Bonta Castir, la Castir e Bonta Castir. Si lampuna il libro sotto i roduli, io non ho mai baspato il libro, giochi di buona, a mangiarsi, e io basso e lì bittura alzano le racce, la bianta, dopo ci hanno ancora 5 minuti dopo, quello che è passato dopo la piata, e bon. E un contramica aveva poesia non questo soggetto, non c'era nulla di speciale. Ma 5-6 giorni dopo mi chiama quello che ha la cantina ancora. Mi dice, oh, dimmi appena, Mathieu mi ha detto che non hai mica usato via la livra. Ha detto perché? Ne parla torna 5 giorni dopo. Ha detto, aspetta, c'è una canzone che capiscerete quando la dialoghi, che aspettano che per mangiare. Non ho mica mangiato abbastanza andelo. Allora io così. Aia, e sono lì che parlano, hanno un lamento di Matteo e di Giuseppe per una livra. Aia, mu vattugena con un pezzaccio di ulagna, che dell'amico di Grino a stregose non si mangia, e pigliamo iadio per voltarci in montagna. Addirittura io a Luca portavo i sacchiodi, ci diniamo stomaco da quanto faceva nori e cantava di berelo ma di un sinegori. Accampa che intanto un tanto il Signore ce ne manda, so che lo stomaco brigava e anteso a umanda, piglieci una livra qua su in bocca minanda. Ciò chi si è passato dopo, a Dila ne so afflitto, non so che di conta che ci vuole riastar zitto, l'assassino di sciuffore già tagliato l'appetito. Mudiamo alzando le racce, a io pianta che abbigliamo, a gigullemo un paese insieme a gimandiemo, a di ancora vergogna Dila, trabudio per di gastirla. Ha detto piena di sangue, era tutta la sua scusa, proviamo a ragionarlo, che diva questa un'usa, roba da un signore, amico non si rigusa. E non ha più detto nulla, lasciandoci nulla affanni. Non abbiamo mai visto in vero inganni, da tanto che obiendia e aggrosci i miei banni. A mio livra reti longa e così forte e goscia, e o di voglia regà nel mio paese e goscia, ma la busto da strimente sta a mano gli che loscia. La varia d'Andalugia, sorella, che la lunga si asalza, ma stasera, disgraziati, mangeremo roba lazza, pensando alla nostra livra bestralone che si guasta. Ora saranno contenti gurbi a minanda, che a livra di sicuro ne botticcia una onda, pensando alle vizzigate, basso e driste giornate. Per attagliare la bene ad un molidro di vino, a roba voga comprare la beforza al magazzino, ma non c'è paragone da livra o lapino. A sera, quando mi dingo che faccio emorazione, prego anche per la livra, tomba da un turone, ma bianchiano anche di più, abbigliate o cucciarone. E ora so a drogo, lei ha risposta di Grino, ma dunque Stefano che la cantina, ma io forse contava che la più lunga e non mi ha mai detto che lei aveva la risposta, perché vi la rede del libro, a canzone di Vittura ne ha fatto una anche lui, e poi anche un altro amico ne ha fatto una in noi, o per dire i vecchi, o per dire al contrario, che dire una della Vittura, bon, non c'è mica disprezzata. E quando l'ha visto, ma il libro era già sortito, quando l'ha visto sei stato, ha detto, hai un cahier e ci ha detto le poesie, a me, a uno di quelli che erano in Vittura anche me. E ha detto, quindi ha risposto al libro, ha detto, se te la maiata, l'hai messo in due libri. È assai interessante, è corta perché bon, c'è una pagina e forse pensavo di farla più lunga, ma abbastanza interessante perché risponde non al principio, perché ha detto, stai assente, mi faccio la pubblicità tu, abbiamo detto geno con un pezzaccio di ulagna, bon. E la risposta c'è un senso e poi c'è la maniera. E qui ne approfitto per parlarne, Stefano, di quel che si è fatto una poesia sola, tra 55 anni per così, una poesia sola per le lezioni in corti, e ha fatto una o all'altro lui e non ti so buone, ma non era mica mica fatta la poesia, è più un'idea di poesia che una poesia lunga. E
E ho fatto la più scontrato, la più mostrato la motivazione di noi per la poesia e si è messa a fare e allora faccio proprio le poesie all'antica, in questa maniera antica, non ti soggetti noi ancora. E la risposta è così, c'è quattro allade. Era de Bertudia 3 di Agantina e di Grinu, quando in bocca minanda e de mina d'un lapino, che la stia tra di noi ma che non la sappianimo. Dio a Luca, un mio amico, mando ad ostruzione, mi si barre ghiawa, tu ne perdi a ragione, che tu possiedo confonde un lapino e un levrone. Tra Matteo e Capò, tu mi diama domani sera, dove lasciato a livra, un libare manco era, e bera con hai conosciuto tu quelli campi di guerra. Se te era stato vamido, tanto tu era abbiantato, e anche a Budiegone, a livra e a droado, ma in casa di Grino tu hai sempre ben mangiato. Dunque si capisce l'arte di poesia qui, e allora una poesia diamo un'altra così, e tra amici, da me a te come lo si dice, dopo si può pubblicare, ora ci sono l'arnesi per pubblicare e mettere su Facebook e altri, ma per questa che c'era assai poesie in paese, o perché non erano mica scritte, mica registrate, o destinate a amore come le erano nate, per fiorire un momento come ha detto, per questo che forse non si sapeva mica che c'era questa ricchezza che ha dovuto pubblicare. In paese ce n'erano a Vacciano, erano giuchi e ce n'erano due di noi in paese che facevano tutte un po' di teorie. Ah, ma per iscritto? No, così. In memoria, erano giuchi che stavano a Sera, vedete? E beh, so che si va perché mi domandano una volta che va. No, ma. Lega e c'era su Laurent, c'era questo. Ma certe volte vede anche se vuoi mandare forse di trovare una vallata e poi stai attento, non so mica se li guardano nella Santa Iniolo, ma ma ci sono anche casa Macciulesi assai che hanno registrato. Ci sono registramenti in tutta la Corsica, mica solo, c'è Quigi che è conosciuto e François Flori che hanno registrato, e ha dovuto sfruttare i fondi di noi in corti, ha dovuto pure di Gurcinchi, ma c'era un poeta qui, Gian Marco Grimaldi, non il registramento di Guidi non c'era scritto che è Gian Marco, ma c'era un altro Gurcinco che cantava lo stesso giorno, lo stesso luogo, giusto luogo. Poi dopo quando è stato assente in corte ha dovuto un rendezvous per stare assente dice a Ubuedo di Gorcia Gian Marco di Gorcia dove gli ho mandato ce n'era uno che faceva le canzoni uno era Bastore Gian Marco Gosta e l'altro Gian Marco Grimaldi e dopo sono andato torno in corte con gente che sono due libri che hanno cantato un cunello e hanno conosciuto da oggi. E dunque hanno detto no, non è mica Gian Marco Gosta e Gian Marco Grimaldi, cioè a Zinga si va, io penso così, a tutto ciò che se voi cercate forse troverete qualche sera che ha ritenuto una passata e di qualcosa di più e io ho lavorato così perché per lo più la gente dice non la conosco mica tutta e dunque a dopo si perde invece che io posso dire che ci sono le pagine, c'è una pagina sana, infatti sono 5 ballate piate direttamente, messe insieme e un poco va già assai, come dice il proverbio, un poco va già assai. Controlli di ricerca, cosa devo fare, non è poco, fare di ricerca. E questo ci manca appena forse. Ma cioè, si può fare in tutti i paesi, sicuro che io in nostro paese come da cercare, conosco mica le famiglie, c'è un giorno un paese, qualche sia che... Allora, e poi se ognuno sa qualcosa, io ho rimarcato, tutto il mondo mi ha aiutato perché anche quello che non sa nulla mi può dire, ma posso dire, ma vabbè devo dare, aspetta, un mio fratello forse può sapere. Dunque, infatti c'è un sapere così, c'è una conoscenza che si sperde appena, ognuno ha i sobetti in memoria e si può accogliere, c'è sempre qualcosa che si può fare con appena il travaglio. Io prima non ho mica capito come ci voglio fare, prima c'è un vecchio che sono andato a bere il y a 95 anni, Domenico Albertini, sono andato a bere perché c'erano due amuvra un poeta di Gorcia, di Giuseppe Maestracci e voleva sapere se lui l'aveva conosciuto, ma lui faceva poesie.
Stuetio, è morto Obu e la Giusa più da 3 anni Obu che lo faceva poesia. C'era io Pascalani, che faceva assai. E io cercavo iscritti, vede? Cercavo iscritti, invece che pensava mica che c'era assai roba mica scritta. So che vede dietro all'ultimo l'uso di un chiamo di fondo. Sicura, Ed è vero che in ogni regione, anche qui, avevamo, forse c'è un lavoro di ricerca a fare, ma iscritti non al quotidiano, non alle elezioni, non alla morte, faceva partita dell'uso tradizionale di agosto, deve su questo sottonome di poesia, ma è vero che come posso dire, referenziata oggi, regolarmente la detta attraverso la vostra presentazione, è vero che è un bel lavoro di ricerca che è importante da averlo stampato, naturalmente sono sensibile a suo lavoro perché è un nostro patrimonio, ma è vero che per capire a poesia semplice o a poesia scolare, l'arte e a poesia è un'arte, ma a poesia o poeto, l'artista poeto, è un'altra affare. E ce che è importante qui nel nostro lavoro è di sapere che i corsi giustamente avevano sarte ne uso. Che è forse più semplice, c'è mica bisogno di mezzi di forse appena furono, qui c'è assai produzioni, anche sia in poesia, in scritti, in canti, in tutta la cosa. Ma volevo sapere se che mettete in giro le visioni di poesia. Allora, giustamente... Il concetto di poesia, perché il poeta, l'artista, travaglia, allora, di un lavoro giustamente. manda un messaggio, no, abbiamo capito no, ma... E io sono sensibile a questa cosa. Quando mi sorte qui, cosa penso che è a poesia? No, allora, io sono filosofo, dunque noi una visione di qualcosa che la sia poesia o questo che sarebbe a una non ci piace tanto, ci poniamo le questioni, allora cerchiamo di vedere che c'è parecchie maniere di vedere le cose. Io so che posso ho cercato non te lo buedo, ecco, piuttosto che la poesia che forse è ancora più un'astrazione, forse, non so, il buedo. Se l'era un mistero mica, se l'era... Ma anche Bastore non era mica un mistero, che dopo non lavoro a fare preciso, ma diciamo piuttosto faccio Bastore. A un parente ha giocato una poesia in Taello, ha piantato, ha piantato ritirata, dire anche un professore di filosofia che veniva al continente per fare una conferenza, e scontriamo questo professore, lei ha sempre detto che frequentava Bastore, che aveva i parenti Bastori, e ha detto, tiens, tu veux voir un berger, voilà, un mio parente, che non sono tutti anche lui, dice, ah non, on a été berger, maintenant on n'est plus rien. Donc per lui dit, non fa più mistero, non è più esse Bastore, non esiste mica. E dunque mi sono appoggiato nel lavoro Filaetese, il libro Filaetese appena hanno introito di François Flori, che domandava ai vecchi in Niolo se c'era una parola per tisseuse, fileuse, come li dicevano anche, e lo cercava nel lavoro. E non c'era mica parola, diceva come è tissadiola, no, non esiste mica quella che tesse, non era mica, dunque era un'attività. Ma voilà, non era mica una funzione, un statuto, e mi pare che a poesia era così, facevano poesie, facevano zabone, tessiano, eccetera, eccetera. E dunque, andare a dire uso poeto è un'altra logica, di andare più lontano, e ad una poesia, per farvi capire, di noi, farvi capire, per dare un esempio, di uno che è stato a RATP in Parigi, dunque detto José di Romana, posto che era maritato con Romana, José Albertini, quando è buttato in paese, dopo aver lavorato a RATP, a Piade e Begore, perché se non ha mica messo i mistieri di Buedi, non ha mica senso.
mica me se funzionario impiegato a RATP, non ha senso, e sono stati pastori. E chi dice quando lo volta c'è tre ballate che ha avuto quando ha chiamato un nipotino, fa un parentelo che sta, che non ha mai visto un altro galisti che sta in continente, ci avrà dei concorsi, un altro bene, eccetera. E mi ha detto, io conosco tre ballate che l'aveva fatto José, dopo ha trasmesso anche alla famiglia che se n'era scordata. E dice, dopo un mese a piede e pecore vicino alla barchetta, si è passato male, un gattiero tempo, un gattiero condizione, e dopo ha capito. E in tre ballate dice così, dopo un mese di settembre, in cui quello gran calore, mi sono cinto la musetta e come torna pastore, di rivale il mio mestiere mi barì un gran onore. Durante tutto l'inverno fu neve e temporale, senza gunta fu vento e temporale, senza gunta e gudrure a neve fino al mare, tanto si poi de grede se l'era dritto l'affare. Che luenga bresto maio covranche a Sant'Ardina, a vita di lo bastore sappiate cuccia di unghiglia, almeno non sia malato non della mia famiglia. Per aiutare poi aveva lo bastore, se lo Giulia sapeva, ma non aveva più primura. E so che Luigi qui non sta, se è un mistero, dice la parola, anziano mistero, l'onore che va a questo mistero, dunque so che Luigi qui di si può piegare a poesia, ci va assai, anche a chi poi non va, saperebbe non va, ma non trovano mica le condizioni. Donc il a dû travailler dans ta classe, on se chiama l'école de Chicago in sociologia, Le Monde de l'Art, un libro di Becker, Howard Becker, qui spiega c'est des mondes plus ou moins clos, hein, donc uno che fa pittura andelo, pittore mica, fage, e va detto, fage a poesia, so generoso, gli do il titolo di Buedo, il titolo di Buedo. Come noi vediamo per quello che ha fatto il pastore, di noi, sì pastore. Ma egli stessi non danno mica a riconoscere questa funzione, questo statuto, questo titolo. E per questo che, come io preferisco che sono professore di filosofia che aggregato non è mica un mistero, di un titolo mi piace mica. Preferisco di non un libro, la giugacciata, ha messo io link, professeur un po' agrégé di filosofia, cacce, moi, professeur di filosofia. Voilà, pour se mettre fait le professeur de philosophie, voilà. fait de la philosophie, bon. Et verso gue. Di bene che ci piace sapere come dobbiamo classare, se è poeto, classificare le poeto e le nemiche e così e così. Ma infatti c'è una pratica e dopo da più a meno entrano mica nel circolo di poeti. I Gurchinchi ce n'era qualcuno che andava a Santa, ma mica sai. Invece chi parlava di Luzinchi, un anno a un concorso, perché a Santa faceva un concorsi di poesia. A Santa c'era Minigale di Beaumonte che ha vinto un concorso di poesia e non erano mica contenti da Qualacci, Luzinchi. E ce n'è Manuetto, mi pare 35-40, che sono collati in da Ulacci e ognuno ha fatto una ballata. E il più giovane, Olivier Ansen da parlare del libro e poi mi pare la di ripiare anche io, non l'introito, mi sono già scordato di ciò che ho messo, credo l'ha messa. E quell'ado ha 14 anni, qualcosa così, e ha detto, in quel fa mi voglio la retta sinamente a fronte, che non ci vaggiano paura i bue di Beaumonte. Quindi un affare, non trovare mica, noi scritti di Gurchinchi, questa maniera di cercare una riconoscenza, usa più forte. Una volta io ho letto un paesano, una poesia di Eugenio di Alevra, si è messa a ria, ha detto come è bella, e mezzo da Qualaccio. Ha detto ma i bue di Don Luzzi. Bon, ora so che gli piace un libro, ma per dire dunque c'è un fondo, c'è un terreno così, propicio per la poesia, che veramente ci assai interessa per la poesia in corsa, se qualche sia ganta o sta assente, assai. Forse più che in certi paesi, altri paesi. Quando si girano queste poesie? Quando era un momento, una giornata, perché lo statuto d'Andu cambia. L'intenzione di quello che parla cambia. Se lui si esprime a Antoniolo, di un certo quadro, se nell'intimità della famiglia, di un altro statuto. Venne anche Agustin di speranza, dopo di un sguardo, di tuvola,
che dà un senso a ciò che è detto, ma per esempio Paretti hanno scritto, andava dove ne viene a fare illustrazioni. So che è interessante, allora Eone giustamente in corsa facciamo anche di me rispondi, ci sono i testimoni, non abbiamo mica avuto il diritto a ballare di me rispondi, ma due sorelle, Lola che diede un libro, perché ha usato io, chiama di da vostra piti, basi tutti i giorni, 94 anni, la sua mamma, che era maestra, ci ha dei santucci, e la evagia assai, ha fatto certe voilà, di una, ha fatto una poesia di lezione, parentesi, non ha un suo parente, ma che era contrappartito, ma ti sta qua viva, si presentava ancora in Tasetta al Consiglio Generale dove è morto, John. E faccia la poesia contro, la poesia, non la sa più, ma a Vine dice che quantunque parente, gli dice solo può fare la poesia anche contro e dice ma a Matista o dango come un parente e due bouduca de misante, una che sapeva. Allora, ella proisava con la sua sorella e c'è una pufiola di Asurela che si chiamava Maria Laura, che è Maria Teodora, dunque. C'era Teodora e Maria Teodora, due sorelle, lavoravano in un giardino, l'aiutava, ma erano contrappartiti in politica, e si sottiappe. E a Buffiola mi dice un momento e mi ha detto, ma pianta che dopo Lola non ci aiuta più a lavorare, se ne andava, facciamo di me rispondere tra di loro. E ciò che è interessante nel libro è Madò Vesperini, la viola di Francesca che ha cantato la sua canzone. Madò, un giorno in Pigna, perché improvvisava, a Bussudo parlava prima con tutti gli altri buedi. Il problema è che subito era diventato un soggetto invece di partecipare. E ha detto tutti i buedi mi dicono vieni a cantare a me, sia più bella, ha detto io non vedo appena, e c'era un buon marito, marcava male, e dopo cercavano a sorte di mondo dell'arte, di questo circolo. Era appena complicato per Elone. C'è una funzione appena particolare, non è in caso un'espressione di un quotidiano. C'è anche lì da politica, Sai mettere di scrivere, di riflettere, dire perché chi serve da un momento l'affare a essere letto in pubblico. Non scrivendo, no, per contro non scrivendo mica, poco. Creato, c'è una immagine pensata, c'è una ricerca. Sono mica troppo, io penso, hai un zio, un buona manaccia, un fratello a mamone e a moglie ad uno di buedi qui di regione un giorno mi dice sapete che vostro zio, mio marito improvvisava quando li si trovavano così per se strette e un uomo non ha mai inteso, ce ne sai in questo caso un libro e dicono ma mia zia ma non è mica possibile, l'ho conosciuta di 80 anni, l'ho sempre conosciuta, non sapeva mica che la faceva così. Ha improvvisato appena. Cosa sì? Di una fase che si impasta di stesso, allora io non naturale ma di da fare. Domando sempre, cerco sempre, sono interessanti tutte queste domande, cerco sempre, mettiamo un po' ci sono i bue di qui, ci sono 5-6 per famiglia. Arci mamone, o abone, dopo si mischiano tutti e sicuro che viene tutti questi esempi, tutti questi modelli, facciano donne ai bue di noi, ma mettiamo un po' giorno, allora domando sempre ai Luzinchi, un po' giorno uso Abu, per esempio, non ha mai inteso che era buedo. E nemmeno una famiglia è buedi, è qualcosa da due risorte, come si è fatto. Ci sono anche chi lavorano anche autori, di letteratura, di sociologi che cercano, come sono giunto a fare ciò che hanno fatto, ma sono ricerca a fare, per questo è che tutto un po' mica studiato il libro, ma io mi fiedo sempre di quando dicono erano obbligati a essere buoni di questa natura, io si può fare pittura, si può fare altre cose, ma di cercare giustamente come si va a fare, torna un'altra affare che mi interessa in sociologia, la sociologia dell'interazione. Sono piccoli affari, si va a nuove cose non si sa mica forse troppo come. Quando è grugiato qualche sia non sapete mica da abbassare dritta, ma non ci dice poi l'affare finisce per farsi. È un affare così, quando li migliano come ha cominciato. Posso mica oggi aveva un libro, no, si è mica fatto così.
pia forma e per le poesie forse cercavano piano confidenza. Non posso mica dire dove la venne la poesia, mettiamo, non ho mica cercato, poi non posso mica, non ho mica una rimasta di storico. Bon. Dunque, non so mica l'influenza di poesia sapiente, italiano, francese, questo non la posso mica dire, ma posso dire che per la levra, voilà, come si è fatta. Questa è la so, mi è venuta a me, come certe volte si principia una poesia poi si lascia correre, come certe volte viene va, giù mica, si lavora da più a meno, in certe circostanze. Posso dire che Mariuccia Santucci, che è un libro che ha due poesie in resistenza, e italiano in paese, dunque una poesia appena forte, che picchia appena, bon. E beh, aveva una poesia in un Zosumeri, ragascato da un ponte, con le castagne, con le castagne, e che lo zio ha detto magari vai canzone era principiato, peccato che i violi, bon, non è morta di poco, e l'astro non si ricorda mica, ha principiato questa canzone in Tosumere, poi un diso un zione ha detto ma t'hanno di ogari, non sono mica soggetti, bon, e poi gli piace la poesia qui, perché conosce tutto il lamento di Baua Maria, bon, Luigi, ma non ti isomeri per non era mica un soggetto, e la scoragita. Dunque, ha parecchi esempi così di come nasce una poesia precisa, di generalizzare, e che mi fia di appena, voilà. Dunque, lavoro in i piccoli affari così, mi piace lavorare in i piccoli soggetti precisi, di cercare di capire un fatto e poi piano piano si avanza. Quella di giustificare in un libro, a parte più mica scientifica, ma di ispirazione di filosofia, sociologia. C'è un certo Gabriel Tard, che non è mica conosciuto, scrive a tempo a Durkheim, che inventa appena con un altro Georges Simmel la microsociologia e dice cerchiamo troppo presto una spiegazione generale. Dice interessante ne parlo, c'è tutta una pagina dove parlo pia muelo non ta un prede, la Gheru, mi pare, che ha studiato la lingua, l'accento in un paese e ha detto che eravamo avanzati nella linguistica, nella sociologia, sociolinguistica, se ne abbiamo avuto parecchi così, perché è arrivata appena qui, ha detto più un paese e di già faccio il giro paese. Dopo l'altro di va, dopo cercheremo le differenze, sa di che le poesie sono tutte come quelle di Goscia, mi sbaglio perché i loti di un'altra maniera, in Aligiani un'altra, e allora avanzo piano piano. Quando erano create queste poesie, erano ricevute come poesie o piuttosto come momenti di comunicazione, di momenti non un fatto di quotidiano? Voilà. Penso piuttosto così. Per i Gurchinchi. Cerca fare forse era più facile di poesia, forse era mica possibile vedere ma l'intenzione malassante. È chiaro che c'è veramente una differenza tra i bui di Luzinchi e i bui di Gurchinchi. Ma se poesie erano dette o erano cantate? allora, penso che prima erano tutte cantate, ma io quando ho fatto Moragolta è stata rara che le mi cantessi. Piuttosto detta, ma tanto erano tutte cantate. Quando Guidi ha registrato in paese nel 49, sono tutte cantate, non c'è manco una detta. Dunque, assomigliano a Ragolta di Guidi, perché se poesie che ti assomigliano assai a Ragolta d'una certa maniera. Di destro, c'è ancora un musica gruppo, un casabè Warsu, che la durano, ma nei Guidi ci sono poesie che parlano così di sicuro. Dunque, di qualcosa che dirà generalizzato. Ma c'erano i poeti. L'aria serena
Svegliati presto e beni all'urtelo, mostrami naturale nudo viso, l'unico bene prezioso e bello, luminoso come un paradiso. Se tu la fata distinta e naturale, degna d'essere crudata, regina universale. Awale che ti vedo all'ualcone, piena di contentezza e graziosa, ti mando un bacio pieno d'affezione e ti considero la mia sposa, lo nostro amore